Ma vieni, ho scritto una canzone per te, dato che siamo a periodo Sanremo, sembra corretto. Fa più o meno così. Ah, certo. Le botte non finiscono, c'hai sempre energia. Mi sgridi e non so più perché, ormai c'ho la fobia. Mi sento un po' cretino ma, ah non sono io, forse papà. E guarda sul divano la MotoGP, e poi all'improvviso mi hai detto vieni qui. Che non ti faccio niente, mi hai rotto i femori. A colpi di padelle, mentre papà guarda il TG. E mi lanci le ciabate, mentre mi dici schiava mai, schiava mai. Non sarò schiava mai, questa casa non è un albergo. Non sono scema e tu lo sai, mi dici schiava mai. Schiava mai, non sarò schiava mai. Sono stanca anche di stirare. Mamma, vai a cagare. No.